Fuori dalla finestra, ti sta disco Ti salvo subito, hai il tempo di scappare Sì, sì sì, perché ho anche il coso Ti salvo subito Però mi devi coprire dopo Proverò Non ridere, stai zitto, porco dio Eh, vai, ma questa non ha tanti a me e sta a coprire No, bastardo Eh, vabbè, ma se in due Non mi siete riusciti a coprire Aspetta se il tipo viene a curarti Cazzo, che a me mi ha già trasformato Mi metto tra un palle, nooo Dai, uno lo blocca davanti L'altro dietro, no? Tre volte Tre volte ti ha appeso È la terza Sì, va a vedere Sì, vabbè, ma cazzo, ma nessuno Ehm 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 Mamma mia, che nervoso Ehm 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 Freddo il culatone Grazie a tutti